musica musica fai da guardare sei tu che quando balli così in televisione chissà come orgoglioso di te tuo papà e si che gioco bene così solo a guardare vai Alice secondo me eeeh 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 tu l'ho in usa apprendiamo che sia una scusa non la so mi scappò di più ma che mi disse sempre così non chiamarmi amore no ragazzi viva lo sposo e la sposa alicia si che se ti muovi così mi vuoi far morire e lo vuoi e io ti farmi così altro che e tu delusa rischi un po' di più e se c'è il lupo rischi tu e tu delusa che cosa vuoi che sia una scusa vai Alice e io lo so che cosa è sesso e lo che vuoi e voi dove siete? di Vicenza dov'è Vicenza? i selfie facciamo i selfie alla moda è sempre così anche in casa che cosa vuoi che sia una scusa e io lo so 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 perché Marco ragazzi miei si sposer e io lo so e io lo so e